Ok, ti faccio in cappona, c'è un nuovo Robin in città! Ok, amico, tocca a me ora! Robin, chiama Robin, passo! Qui Robin, ti ricevo, passo! Ma non tu Robin, stavo chiamando l'altro Robin! Che succede Robin? Ho a che fare con elementi disturbate? Oh, Corvina, non puoi sapere che cosa magnifica, unisciti a noi! Non potevo sapere che indossare un mantello fosse così divertente e stravitoso a essere Robin! Sì, a tutti i marchigegni migliori! Ah, certo! Andiamo, non ti sei mai chiesta cosa si proverebbe a essere Robin? Lo so che ti piacerebbe provare!